Il Mantova poteva battere la prima della classe e sotto l'aspetto del gioco lo ha anche fatto. Il secondo tempo dei biancorossi è stato ad una porta, ma alla fine è stato il Bassano a portarsi a casa l'intera posta in palio. I motivi sono negli investimenti. La squadra di mister Antonio Asta si può permettere di mettere a segno più gol nelle poche occasioni create, cosa che il Mantova non può fare visto che i miracoli avvengono ma non all'infinito. Alla fine sul campo i biancorossi non hanno sicuramente meritato la sconfitta, ma il risultato parla chiaro di 3-1 per il Bassano. La cronaca: ci sono oltre 1000 spettatori a Bassano del Grappa con tanti tifosi del Mantova al seguito. La serata è mite, non piove, in campo c'è Scrosta recuperato al volo con Novotny titolare al posto dello squalificato Said. Parte forte il Mantova con una conclusione di Novotny fuori di poco. All'11° Semenzato a terra in area Caridi ed è calcio di rigore che Zanetti realizza. Passano solo 2 minuti e l'ex Pietri Biasi conclude di destro con palla nell'angolo. Il Bassano si esalta e Furlan al 16° trova un varco sulla fascia. Scrosta lo tocca leggermente e cade in area per il rigore che non le realizza. Il primo tempo si chiude con un tiro di Furlan respinto da Festa e con un clamoroso liscio di Novotny in area su tiro di Zanetti. Nella ripresa il 10° Blasé non conclude con precisione all'interno dell'area di rigore. Al 17° Nolè non realizza da buona posizione. Dopo un colpo di testa di Iocolano il Mantova attacca e sfiora il pareggio con Siniscalchi prima dell'errore di Scalise che lancia Cattaneo che chiude sul 3-1 il match. Ci stava vittoria quale pari. Ho visto una squadra che ha giocato calcio e ha dimostrato che è nettamente meglio dell'altra. Poi la classifica, valore di giocatori è una storia, invece la prestazione è tutta un'altra storia. Poi ci sono anche certi episodi che mi hanno dato fastidio perché penso che c'era fallo sul paro, sul gol, ci ha dato un rigore che non c'era fallo sulla fascia sinistra, sulla fascia destra di Zanetti e poi l'ha aggiustata.